Buonasera, benvenuti alla diretta Facebook dell'azienda ULSS Euganea. Questa sera parleremo di benessere dell'animale. Sono il dottor Aldo Costa, sono un medico veterinario dell'ASL 6 Euganea e mi occupo principalmente di igiene urbana veterinaria, cioè delle problematiche che possono insorgere nella convivenza tra uomo e animale soprattutto in ambito cittadino. Oltre a questa attività legata agli animali, soprattutto animali d'affezione, i veterinari dell'ULSS 6 Euganea si occupano anche di sicurezza alimentare, nel controllo e nella gestione delle problematiche che possono insorgere cercando di prevenirle negli allevamenti di animali e nelle produzioni degli alimenti di origine animale. Noi all'ULSS 6 Euganea gestiamo un canile sanitario presso il quale vengono ricoverati i cani recuperati sul territorio della provincia di Padova. Riusciamo a recuperare qualcosa come 1500 cani, di questi la maggior parte riescono a rientrare in famiglia perché dotati di microchip, perché da un po' di anni a questa parte nella Repubblica Italiana è prevista l'identificazione dei cani attraverso l'applicazione del microchip e la corrispondenza in una banca dati anagrafica. I cani che vengono ricoverati presso il canile sanitario restano in attesa di restituzione al proprietario o, se per qualche motivo non si riesce a rintracciare il proprietario, possono essere dati in affidamento. Il canile sanitario si trova a Saldazzano dentro, in via Bressano numero 4. Gli orari di apertura sono tutte le mattine di giorni non festivi, dal lunedì al sabato, dalle ore 7:15 alle ore 12:30 circa, per cui chi volesse in qualche maniera visitare il canile per verificare l'ipotesi di un'adozione di un cagnolino può venire a trovarci. Una delle problematiche che noi riscontriamo in ambito urbano è legata soprattutto alla gestione degli animali domestici, soprattutto cane. In città, soprattutto nelle città come le nostre della provincia di Padova, soprattutto Padova, abbiamo una percentuale di cittadini, di residenti che è molto elevata rispetto al territorio, abbiamo una densità di popolazione piuttosto elevata. Questo può comportare delle problematiche proprio nella gestione dei nostri piccoli amici, dei nostri cani. Una delle cose che possono essere fatte, che noi cerchiamo di fare all'interno dei nostri uffici attraverso l'attivazione di un consultorio zoantropologico, è proprio quella di andare incontro alle esigenze che i proprietari di animali possono avere, sia per quanto riguarda la gestione dell'animale, sia per quanto riguarda la gestione dell'animale nell'ambiente. Problematiche più grosse che noi riscontriamo sono episodi di aggressione, di morsicatura tra animali o da animali verso persone. Questo è dovuto soprattutto a una, non dico incapacità, ma comunque scarsa attenzione del proprietario al proprio animale. Spesso questi episodi sono assolutamente banali, si risolvono con piccoli interventi di medici, al massimo chirurgici, sia verso l'uomo sia verso l'animale, però le problematiche che da questi derivano possono essere piuttosto importanti. Ecco perché noi tendiamo sempre a dichiarare, a ricercare nella acquisizione di un animale la consapevolezza di quale animale andare a prendersi. Una delle cose che noi andiamo a suggerire a coloro che vogliono in qualche maniera avvicinarsi al mondo animale è che la prima cosa da fare è cercare di capire se veramente la presenza del cane nella propria famiglia è interessante, è necessaria, e se si ha voglia di fare dei sacrifici per tenere l'animale. Ma ecco, è arrivata una domanda. Vediamo un attimo. Quali sono gli alimenti pericolosi per un cane? Ora, a parte alcune piante tossiche che l'animale può venire ad incontrare nella sua vita domestica, familiare, per esempio la Diffenbachia, alcuni tronchetti della felicità possono dare dei problemi, l'euforbia, no? La stella di Natale in questo periodo che può arrivare nelle nostre abitazioni, perché sono delle piante particolarmente
belle da vedere, e soprattutto in questo periodo diventano importanti anche come commercializzazione. E nei nostri parchi abbiamo il tasso e abbiamo l'oleandro, sono delle piante che possono essere tossiche per i nostri animali. Ora, solitamente un animale in condizioni normali non si approccia alla pianta velenosa. Per qualche motivo gli animali stessi, per motivi di costruzione genetica e di informazioni provenienti dagli antenati, solitamente non si approcciano a questo tipo di animali. Sicuramente l'alimentazione è una delle problematiche più grosse per i nostri animali. Fortunatamente negli ultimi anni riusciamo ad avere da parte del commercio una buona produzione, una buona presentazione di alimenti interessanti che possono soddisfare al 100% le esigenze nutrizionali dei nostri animali. In questo senso, così, il suggerimento che possiamo dare, chi volesse chiedere a noi veterinari dell'ASL 6 Euganea, noi abbiamo 2 ambulatori aperti al pubblico, no? Oltre che per la gestione degli animali liberi sul territorio, cani vaganti o gatti di colonia, possono richiedere a noi qualche consiglio, altrimenti si può rivolgere a qualsiasi veterinario del territorio e chiedere qualche informazione. Gli alimenti che vengono presentati adesso come possibilità di commercio sono i più vari, sia da un punto di vista qualitativo sia per rispettare qualsiasi esigenza nutrizionale dei nostri piccoli amici, piccoli o grandi amici, perché noi abbiamo qualcosa come, parlo di cani soprattutto, abbiamo qualcosa come oltre 500 razze di cani, si va dal Chihuahua fino all'Irish Wolfhound o all'Alano, insomma animali assolutamente differenziati per quanto riguarda il fenotipo e spesso anche il carattere. Altre domande che sono arrivate nel frattempo, un attimo che... Come si fa a dare i medicinali ai nostri animali? Ora, si parla chiaramente di medicinali per uso orale. Alcuni medicinali possono essere somministrati anche, più che medicinali, diciamo di presidi terapeutici, possono essere somministrati anche per altre vie. Sto pensando ad esempio ai microclismi, no? Di cui a volte è necessario la somministrazione ai nostri piccoli amici. Allora, importante prima di tutto è non provocarsi, evitare che il nostro animale, per sfuggire all'azione, sicuramente noi ricerchiamo il benessere del nostro animale, ma spesso gli animali non se ne rendono conto che questi animali in qualche maniera poi non ci vengono a portare dei danni. Comunque, per quanto riguarda le somministrazioni, possono essere date o tramite con dei medicinali solidi o medicinali liquidi. Se sono medicinali liquidi, la cosa migliore da fare è introdurre il medicinale dalla parte in corrispondenza della commissura delle labbra lateralmente, per cui nella zona dove abbiamo i molari e i premolari, sia nel cane che nel gatto. Si porta il contagocce, una siringa senza ago o anche un cucchiaino, lo si fa entrare tra i denti e lo si versa nel cavo orale direttamente. Nel caso invece di compresse solide, compresse o capsule, si può usare un piccolo escamotage, che è quello di infilarla dentro in una piccola porzione di un alimento particolarmente appetibile, che può essere un pezzo di formaggio oppure una fettina di salame. Solitamente con questo sistema riusciamo a ingannare gli animali, soprattutto se cani. Per ingannare il gatto è un pochino più difficile. Allora si potrà, nel caso del gatto, nel caso di pastiglie, si può prendere una pastiglia, una compressa, schiacciarla tra 2 cucchiaini, si mette la pastiglia e si provoca uno schiacciamento. Questa pastiglia poi può essere fatta, diciamo, inglobare una piccola porzione di polpetta, di scatoletta di alimento morbido per gatti, si lascia assorbire un attimo, 5-10 minuti il medicamento, in modo che venga ad agglomerarsi in maniera corretta all'interno del boccone, e poi si prova a darglielo al gatto. Terza possibilità buona, valida sia per i cani che per i gatti, ma soprattutto se il cane e il gatto hanno un buon rapporto con il loro proprietario, è quello di aprire la bocca e di infilare direttamente all'interno del cavo orale la compressa.
La cosa viene facilitata se la compressa viene applicata su un particolare strumento di plastica, sono delle specie di siringhe che finiscono con una terminazione a forma di pinza, si ferma la compressa, si riesce ad introdurre nel cavo orale questa, evitando così qualsiasi lesione alle nostre dita, e lì si libera la compressa che andrà a finire nel cavo orale. Questo è un buon sistema per gestire la terapia. Ci sono molti cani che hanno paura dei fuochi d'artificio, dice un ascoltatore. È vero, e tra circa poco più di un mese noi assisteremo ai botti di fine anno. Difficilmente un animale sopporta in maniera normale i fuochi, lo spettacolo pirotecnico. Anche gli animali dei cacciatori che sono abituati al rumore dell'arma da fuoco, la serata dell'ultimo dell'anno non viene vissuta in maniera particolarmente interessante. Per esperienza personale io non suggerisco, non consiglio la somministrazione di calmanti agli animali, perché spesso ho osservato un animale a cui viene somministrato un calmante di fatto ha una scarsa capacità di reazione, ma percepisce ha una buona capacità di recepimento di quanto accade intorno, per cui viene disturbato dall'azione del fuoco, dal rumore, dal colore, dalla visione di queste luci, ma non riesce a reagire. Io suggerisco di mettere l'animale in una condizione di sicurezza, mettendolo all'interno di un locale dove non possa danneggiarsi e non possa danneggiare l'ambiente, un locale riparato all'interno dell'abitazione, una taverna, una cucina, può andare anche bene il bagagliaio di una macchina all'interno del garage. L'animale in quelle condizioni si sente protetto e solitamente riesce a superare senza grossi problemi l'esperienza della fine dell'anno. Un'altra domanda che è pervenuta: cosa fare in caso di dermatite? La dermatite è una manifestazione cutanea, una manifestazione che si sviluppa sulla cute dell'animale, solitamente conseguente a un qualche insulto. Spesso osserviamo nei nostri animali che questo tipo di manifestazione insorge a causa di sostanze che l'animale va ad ingerire insieme all'alimento. E sempre più spesso noi riscontriamo questo tipo di evidenza, questo tipo di lesioni e le definiamo in maniera impropria una sorta di allergia. Di fatto sono delle intolleranze alimentari che l'animale può manifestare. A volte però le dermatiti non sono causate da un'intolleranza alimentare, ma possono essere una manifestazione di una parassitosi provocata da acari o da altri insetti, quali ad esempio le pulci. Per cui comunque una manifestazione infiammatoria della cute è opportuna che venga fatta osservare al nostro veterinario di fiducia, in modo che si possa escludere complicazioni magari più serie e indirizzare la terapia nella maniera migliore. Sicuramente una dermatite è una delle cose che più disturbano l'animale, perché pur non essendo una malattia con una sintomatologia gravissima, di fatto è assolutamente disturbante per l'animale. Altra domanda. Allora qua la signora chiede se dalla rottura delle unghie delle zampe del cane possono causare seri problemi. A volte capita che si veda l'osso, ci si deve preoccupare? Allora, solitamente nelle avulsioni dell'astuccio corneale dell'unghia non si vede l'osso, ma si vede quello che possiamo definire il vivo dell'unghia. Questo avviene soprattutto nei cani che magari hanno un'attività motoria piuttosto intensa e magari giocano, corrono, deviano dalla direzione in maniera piuttosto brusca. L'avulsione dell'astuccio corneale non crea grossi problemi di fatto all'animale, sicuramente è dolorosa, conviene mettere l'animale in condizione di riposo, magari
adottando una soluzione tipo una scarpetta, un bendaggio in modo che l'unghia non si muova. In certi casi conviene togliere l'astuccio corneale completamente, perché se è avulso in maniera quasi completa è meglio toglierlo, ma è un'operazione che raccomando venga fatta da un veterinario, anche perché pur non essendo molto dolorosa sicuramente disturba l'animale e potrebbe l'animale disturbato in maniera così non rendersi conto che il proprio padrone gli sta facendo un favore e reagire in maniera inconsulta. Altra domanda: il gatto può avere crisi epilettiche? Se sì, cosa bisogna fare? I nostri animali domestici a volte hanno delle manifestazioni di natura inconsulta, si comportano in una maniera che non ha corrispondenza alla situazione che stanno magari vivendo. Questo può essere dovuto a vari motivi. Banalmente, persino infestazioni da parassiti, da endoparassiti, possono provocare delle manifestazioni di ordine neurologico nell'animale che si comporta in maniera assolutamente strana, no? Per cui il suggerimento è quello: quando l'animale dovesse manifestare condizioni, movimenti strani, avere delle reazioni particolari, veramente rivolgetevi al vostro veterinario di fiducia, raccontategli bene cosa sta facendo l'animale, come si comporta l'animale. Sfortunatamente, o meglio, fortunatamente per certi versi, il veterinario non può essere presente al momento della reazione del movimento strano che il vostro animale vi va a dimostrare, per cui cercate attraverso magari l'uso di un telefonino, che ormai insomma gli smartphone sono abbastanza diffusi, cercate di filmare la cosa. Poi una cosa interessante che io suggerisco ai nostri clienti è cercare di ricordare insieme ai componenti della famiglia cosa è accaduto nei momenti precedenti questa crisi più o meno convulsiva che l'animale può avere. Questo può aiutare il collega, il neurologo o comunque un collega che abbia una buona attenzione verso questo tipo di patologie ad indirizzare la diagnosi e a trovare una corretta terapia. Un'altra domanda: le piante pericolose per cane e gatto? Ma era quella che si diceva prima. Allora adesso abbiamo piante d'appartamento, per esempio abbiamo l'Euphorbia splendens, che sarebbe la stella di Natale, che è una pianta che può dare dei problemi. Abbiamo la Dieffenbachia, abbiamo alcuni tronchetti della felicità, in giardino, come si diceva prima, l'oleandro, il tasso. Nel tasso non è pericoloso la bacca, è pericolosa il legno, è pericolosa la parte verde del tasso. Ecco. Però ripeto, gli animali raramente vanno in cerca di queste sostanze. Anche il lauro ceraso è una pianta pericolosa per gli animali, per i nostri animali domestici, però solitamente un animale in condizioni normali non va a cercarsene. Ecco. Forse quelli che sono più a rischio sono i gatti, che magari non hanno niente da fare durante la loro presenza in casa e si mettono a mangiucchiare anche le nostre piante. La toilettatura del cane. La toilettatura del cane dipende cosa si intende per toilettatura. La toilettatura corretta viene fatta sicuramente da un toilettatore professionista, ma dipende dalla razza dell'animale, no? Per cui animali che hanno a pelo duro, sto pensando allo Schnauzer, al Jack Russell a pelo duro, al bassotto a pelo duro, hanno necessità di essere strippati regolarmente. Diversamente però qualsiasi cane, qualsiasi nostro animale, anche il gatto, necessita di un'attenzione al mantello che gli può venire direttamente dal proprietario attraverso una buona spazzolatura. La spazzolatura dovrà essere effettuata dal proprietario fin dalla giovane età dell'animale, in modo da abituarlo, con strumenti corretti. Si va dalle spazzole a denti metallici a spazzole in gomma, a pettini o a guanti. Io vi ringrazio dell'attenzione e della cortesia e vi saluto. Buona serata, grazie.